Preghiera a Santa Lucia. O gloriosa martire della cattolica chiesa, luce di santità ed esempio di fortezza, pensando alle tue sublimi virtù nasce in me la brama di praticarle, ma sono debole a tanto, perciò a te mi rivolgo, vergine, e ti prego di ottenermi dal sommo bene la costanza nell'effettuare il mio desiderio ed una scintilla del tuo divino amore, a ciò che io sprezzi al par di te i vani piaceri terreni, aspirando solamente ai gaudi eterni, così sia.